Buongiorno a tutti, buongiorno. Ma io la conosco. No, non sono io. Fermo con mano, fermo con mano, ho capelli, non toccato. Quest'anno no, no. Maestro, grazie. Buongiorno, buongiorno a tutti. È sempre bello il giorno. Ricordate di scegliere... Buongiorno, però è tardi, eh? No, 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 sera, sera buia, tenebra, sempre il giorno, sempre il giorno. Ricorda, scegli sempre il giorno, mai l'ombra, scegli sempre la luce. Come di Segel. No, Enel, l'ho detto luce, l'ha detto Enel. Scusi, maestro. Eh, per favore, karma, ha karma. Ha ragione, ha ragione. Oggi non posso che parlarvi dell'amore, è la giornata giusta, per questo ve cito il passo di un grande lulumare. Illuminare. Lulunare. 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 Poeta, futtito, poeta. Va bene. Ambarabà, cici e cocò. Tre scivette? Non lo so. Che faceva null'amore con la figlia del dottore. Il dottore poi morì, ma so figlia ci piaceva.